Oltre a ringraziare ciascuno del vostro essere qui, lascio la parola a Don Pasquale e grazie. Grazie. Buon pomeriggio, io ringrazio dell'invito che mi è stato rivolto a prendere parte in questo convegno in occasione della settimana che la Diocesi di Milano dedica all'educazione. Vorrei prima di tutto contestualizzare questo convegno con quello che sta accadendo nella Svizzera in occasione della 50ª edizione di quello che è il World Economic Forum di Davos, dove si radunano i grandi della terra per cercare di vedere come orientare questo mondo. Papa Francesco ha dedicato proprio in occasione di questo 50° anniversario di questo importante forum un messaggio in cui ha dato 5 parole d'ordine che mi sembrano ci servano per impostare il tema che dopo presenterò. La prima cosa che Papa Francesco ha chiesto ai partecipanti a questo forum è superare l'individualismo e avere l'obbligo morale di prendersi cura l'uno dell'altro. Se non fosse già altro che questo, sarebbe una chiave di lettura per comprendere la situazione che stiamo vivendo. La seconda grande consegna data da lui è che l'economia non deve continuare a cedere alla mera ricerca del potere e del profitto. Dunque il bisogno di una economia solidale diversa. La terza parola d'ordine è l'invito a esplorare modi nuovi, innovativi ed efficaci per costruire un mondo migliore, per cui non si può cedere alla tentazione che ormai non c'è niente da fare e che dunque si deve cedere al pragmatismo duro e puro che è quello che sta finora reggendo. La quarta parola d'ordine di Francesco è stata quella di pensare alle generazioni future. Non soltanto per la presenza di Greta Thunberg, ci sono 10 giovani di diverse parti del mondo, alcuno con 13 anni come un ragazzo del Puerto Rico, che in occasione del tifone che ha distrutto l'isola è stata abbandonata praticamente dagli Stati Uniti, essendo un Stato della Unione, che ha raccolto praticamente un grande fondo per cercare di venire incontro ai bisogni. E la presenza di 10 giovani che hanno chiesto di partecipare al forum e per dire non si può continuare a fare dei giovani semplicemente elementi di consumo per il divertimento, per la cultura del divertimento e spettatori di una storia quando sono chiamati ad essere protagonisti. Allora pensare alle generazioni future. E l'ultima parola d'ordine di Francesco, che alla fine è la chiave di lettura del tutto, è collocare la persona al centro di ogni politica. Se questo lo dice Francesco a un foro mondiale economico, immaginate cosa significa per l'educazione. Questa è la contestualizzazione per cui noi ci mettiamo in contesto con quanto sta accadendo là e che domani verrà a concludersi, speriamo, con un orientamento verso una economia sempre più solidale. Io ho impostato il mio tema in 3 grandi parti. Una prima, la scuola come tale, le sfide che la scuola oggi sta affrontando. La seconda parte, quello che vuole essere la risposta salesiana alle sfide dell'educazione oggi. E la terza parte, qual è il pensiero della Chiesa in tutto questo andamento delle cose. Allora, nel 2007, Benedetto XVI, parlando alla Diocesi di Roma,
dice che era arrivato il momento di parlare di una emergenza educativa. E lui diceva concretamente a motivo di che? Per la difficoltà, diceva lui, di poter comunicare alle nuove generazioni i valori base dell'esistenza. Guardate, cioè il senso della vita. E il domandarci alla fine qual è la risposta ai grandi interrogativi dell'esistenza umana. Ma insieme a quello, per un retto comportamento che non porti semplicemente a che ciascuno fa i propri conti. Le parole di Papa Benedetto XVI, pronunciate in quella occasione, costituiscono non solo una forte provocazione ad affrontare un tema che spesso si rimanda volentieri. Per esempio, qui in Italia abbiamo assistito recentemente alla dimissione del ministro per l'educazione e l'istruzione. Dal dopoguerra si sono succedute 42 ministri d'educazione. In un convegno recente a Genova, uno che ha lavorato per tanti anni in queste riforme educative dice: ogni governo fa una e non si riesce ad andare avanti, volta per volta. Allora non c'è dubbio che questo sta provocando una grande difficoltà e segnano per alcuni versi un punto di non ritorno nell'assunzione di responsabilità del ruolo che oggi tutti gli agenti sociali sono chiamati a svolgere nel processo educativo. Dunque non fa nessuna meraviglia se Papa Francesco ha citato per il 14 maggio 2020 a un convegno mondiale per un nuovo patto educativo globale. Che cosa significa? Che c'è una urgenza veramente di avere una visione olistica. Viviamo una società talmente complessa e complicata che senza una visione integrale e che veda nel contempo il progresso della umanità non si riuscirà veramente a dare una risposta soddisfacente. Come si trova allora la scuola? Prima di tutto il grande divario tra scuole ed educazione. Per quale motivo? Nel corso della lunga storia, la scuola come istituzione rare volte ha dovuto vedersela con un insieme così impressionante di convulsioni economiche, politiche, sociali, scientifiche e culturali. Partiamo da ciò che è più vicino, i nuovi modi di produzione della cultura. Per secoli la scuola si è identificata con una certa idea di civilizzazione, riconoscendo che svolgeva un ruolo civilizzatore proprio. Questo postulato pare aver crollato nell'attualità, già che è una nuova cultura quella che ora si produce e si trasmette per mezzo dei poderosi rivali extrauniversitari. Pensiamo semplicemente ai mezzi di comunicazione sociali. Chi sta veramente modellando la mente, la cultura, la forma di vita dei ragazzi sono i mass media. È inutile che diciamo che siamo noi. Le scuole devono scoprire allora come passare dalla competitività con le nuove agenzie educative a una cooperazione con questi nuovi mezzi e nuovi agenti di produzione culturali. La istruzione è sempre associata alla conoscenza. E cari amici, se la istruzione è tanto cambiata, è evidente, la conoscenza è tanto cambiata, è evidente che l'istruzione deve cambiare. Deve cambiare. Per cui oggi dobbiamo avere una scuola sempre più innovativa, non semplicemente nei mezzi, utilizzando mezzi digitali. Per esempio, negli Stati Uniti
per cercare di leggere la realtà dei giovani di oggi, hanno coniato l'acronimo EPIC, una società in cui prevale l'esperienziale sul razionale, il partecipativo sul rappresentativo, la immagine sulla parola, il collegamento con altri sull'individualismo. E questo significa allora che non si può oggi educare senza veramente pensare all'esperienziale, alla partecipazione, alla parte della immagine con tutto quanto quello comporta e finalmente al collegamento con altri. La principale sfida della scuola sarà dunque quella di definire il proprio ruolo nello sforzo di modernizzazione della società. Come riconciliare la crescita economica con il progresso in umanesimo? Bisogna essere consapevoli che il duro linguaggio della produttività moderna non si compagina facilmente con il discorso umanista. Basterebbe pensare a leggere qualcosa di Fukuyama, Francis Fukuyama, questo pensatore americano che parla di che cosa? Del pragmatismo duro e puro, quando con il suo famoso libro La storia è finita, voleva dire tutte le ideologie di pensare che ci sarebbe la possibilità di un altro mondo sono fallite. Questo lo ha scritto prima dell'11 settembre del 2011. L'attacco alle Torri Gemelli ha bastato per dire che la storia non è finita e che dunque l'attuale modello di governance mondiale è chiamata a cambiare. La fredda razionalità del pragmatismo, della redditività, della competitività non si armonizzano facilmente con la logica del sapere, della ricerca, soprattutto dei valori della cittadinanza. Come si vede, la questione di fondo è quella del ruolo culturale che corrisponde alla scuola. Qual è il ruolo che ha la scuola? Dove è nata la scuola? È nata nella Grecia. Come la si chiamava? Paideia. Era l'arte della umanizzazione. Quando il mondo romano conquista la parte greca e produce la propria proposta educativa, parlerà della humanitas, l'arte di umanizzare. Quando la Chiesa presenta la proposta sua educativa, parla della divinitas, come portare l'uomo alla pienezza in Dio. Allora, questa è la grande sfida. La scuola è nata per umanizzare. Il problema è se veramente riesce a farlo così. Il discorso della cultura non è mai stato facile e rare volte è stato affrontato senza vacillamento e senza riserve, poiché tocca il terreno dello spirito, dell'ideale, dei valori più alti che la scuola rappresenta. Gli avvenimenti stessi si incaricano di rivelare alle società e agli studenti che ciò che è maggiormente in gioco nell'avvenire è il problema della cultura. Le questioni più urgenti sono anzitutto di ordine etico e culturale, perché riguardano il senso della vita umana, i nuovi modi di procreare, la sperimentazione biologica. In questa situazione avvertiamo appena che i nuovi ritrovati della scienza e della tecnologia non solo stanno cambiando la interpretazione dell'uomo e della vita, ma che hanno raggiunto addirittura la capacità tecnologica di riprodurre la vita. Abbiamo visto che cosa ha fatto a quel biologo cinese che ha fatto la prima creatura già clonata. Ha dovuto ricevere non soltanto la recriminazione mondiale, ma dello stesso governo cinese per frenare questa sperimentazione. Allora, già non si tratta di interpretare, ma di stare al gioco di crearla. A questi problemi aggiungiamo quelli che si riferiscono alla protezione dell'ambiente, alle nuove povertà, al giusto sviluppo di tutti i gruppi e di tutti i popoli, alla responsabilizzazione dei grandi settori culturali come i mezzi di comunicazione,
alle nuove sfide che suppongono le migrazioni interetniche. Qui in Italia non è l'eccezione, anzi. Ecco perché diventa drammatico l'appello di Francesco nell'enciclica Laudato Si, per dire che non c'è veramente una cura responsabile della casa comune se nel contempo non c'è un cambio nella organizzazione del modello sociale ed economico. In tale società, in cui entrano in crisi tutte le ideologie, in cui il pragmatismo puro rivela la sua drammatica insufficienza, i suoi effetti destabilizzatori, la scuola deve affermarsi come luogo generatore di cultura e lo voglio ripetere, dedita alla ricerca di senso, non soltanto al trasferimento di saperi o allo sviluppo di abilità, come centro di libera riflessione ed educazione, indispensabile per la salute culturale di una nazione. La missione della scuola non è meno necessaria e urgente oggi di ieri. Al contrario, le società libere non potrebbero sopravvivere e progredire per molto tempo senza la libera ricerca del sapere, senza la creatività che nasce dalla ricerca, senza un approfondimento dei valori permanenti del mondo civilizzato. Questi valori hanno il loro fondamento in un'antropologia umanistica e spirituale che si chiamano verità, giustizia, diritto, libertà, primato della persona, del suo destino spirituale, senso di solidarietà, del bene comune. Di fronte a questo panorama di sfide naturali, e la scuola, almeno in gran parte del mondo occidentale, si sforzi per adattare, accordare piani e programmi, come dimostrano le riforme educative, quelle che si sono fatte e quelle che continuano a farsi cercando di rispondere. Tuttavia, penso che la grande sfida è il cambio globale della scuola. Perché? Innanzitutto, il divario tra scuola ed educazione. Negli anni passati la famiglia, la scuola e la società coprivano l'arco di tutta l'educazione di un giovane. Si diceva così: la famiglia trasmette i valori fondamentali, la scuola non fa altro che svilupparli e la società le tutela. Questo non esiste più. Cioè la catena di trasmissione di valori, di ideali, di sentimenti nobili, quella si è rotta. Per cui quella rottura di catena di trasmissione complica la cosa. Non vi era margine per altri influssi educativi. Oggi si possono e si devono contare altre agenzie educative, prima di tutto i mezzi di comunicazione sociale, che sono passati da catene di informazione a vere e proprie reti educativi. Si passò dal 01 al 02, al 03, al 04, per vedere come oggi basterebbe pensare alla forma in cui si passò da una banca di dati veramente al 02, in cui uno comincia a interagire, a finalmente a creare i propri programmi, di tutto. Basterebbe pensare ai tubers, all'Ableton, a altre forme in cui ciascuno produce direttamente i propri prodotti. Che cosa significa allora? Che è cambiato completamente il tutto. Secondo gli ambienti del tempo libero, le attività di libera scelta, che si sono venuti moltiplicando, che non sono determinati da un programma scolastico. Oggi i nostri ragazzi, le nostre ragazze hanno dopo la scuola una serie di alternative per continuare a completare la loro formazione, che questo soltanto è una parte della loro vita. Prima era il tutto, si chiamava alma mater. Oggi uno si domanda qual è l'alma mater di una persona. Terzo, gli ambienti di socializzazione propri della gioventù. Pensiamo soprattutto, per esempio, al mondo dello sport, al mondo del social media, al mondo della musica. Come diceva Umberto Eco, una volta che si è persa la stella polare, che cosa è divenuto?
è divenuto che per non smarrirti tu stai cercando le piccole stelle, e le piccole stelle che sono gli influencer di oggi tu li trovi o nel YouTube o nel social media o nello sport o nella musica, nel DJ. Allora è cambiato. E questo è il primo cambiamento, la nuova distribuzione delle istanze educative, cioè fare i conti con altre agenzie educative che invece di entrare in concorrenza con noi dobbiamo cercare di vedere come collaborare in questa costruzione dell'uomo, della persona umana, la costruzione di quello che è il professionale di cui ha bisogno questa società e del cittadino attivo. Cambia anche la scuola e la società. Il secondo cambiamento si riferisce al rapporto tra le scuole e la comunità umana. La scuola non è più proprietà di un gruppo di educatori, sia religiosi perché sono i proprietari o lo Stato perché è la scuola pubblica. E le famiglie non sono semplici clienti di una impresa educativa che semplicemente scaricano i propri figli perché si hanno altri ad educarli. Ma oggi la scuola si integra sempre più nella dinamica della comunità sociale, vuol dire sempre più inserita nel territorio, con responsabilità alla programmazione e alla gestione. In alcuni posti si è arrivati alla gestione comunitaria della scuola, sanzionata dalla legge. Il rapporto scuola e comunità oggi è marcata da una realtà chiamata partecipazione. Tanto le famiglie come la società non si collocano già più fuori dalla scuola. Oggigiorno non si accontentano di provvedere allievi, rivendicano il loro diritto a partecipare nell'elaborazione del progetto educativo e così via. Cambia la scuola e l'evangelizzazione. Altro elemento di cambiamento è questo rapporto tra scuola e evangelizzazione, vuol dire tra programmazione scolastica e formazione cristiana. Il cambio appunta soprattutto al tipo di presentazione della formazione cristiana, basata non tanto su una esigenza regolamentare, quanto su una proposta di vita fatta ai giovani, che devono assumerla in una atmosfera di libertà e quindi di libera scelta, senza imposizioni esterne di nessun genere. Passiamo in questo modo da una pastorale dall'obbligo a una pastorale dell'offerta. Si offrono all'alunno le possibilità di una formazione cristiana. Si deve pertanto contare sempre, nel senso buono, sulla spontaneità, sulla libera risposta del giovane. Il compito educativo cristiano deve essere impregnato di quel valore che si chiama libertà. Non posso imporre, non posso controllare, devo nel meglio dei casi accompagnare. Questo elemento va tanto più ribadito quanto più si è consapevoli dell'ambiente di pluralismo all'interno della stessa scuola. Immaginate, adesso l'ultimo stato nella Thailandia, vedere ai nostri ex allievi portando ai ragazzi per la introduzione nel buddismo, portandosi ai ragazzi a fare una scuola veramente di iniziazione religiosa, e sono buddisti. Le nostre scuole nella Thailandia, nel Vietnam, nell'India, nel Giappone, nella Cina, la stramaggioranza sono non cattolici, o sono induisti, o sono buddisti, o sono shintoisti. E i genitori e i nostri professori lo stesso. Allora vuol dire si deve impostare diversamente la proposta della scuola cattolica. Quali sono le conseguenze di quanto detto anteriormente? La scuola cattolica deve privilegiare la testimonianza della fede sulla semplice spiegazione teorica delle verità di fede. Acquista vieppiù maggiore importanza la testimonianza di vita della comunità in quanto comunità più che la del singolo. Non basta che ci sia un insegnante o un'insegnante che spicca per valori cristiani, è la comunità che deve testimoniare uno stile di vita, praticamente
un quadro di riferimenti, di valori che veramente faccia che diventi veramente cristiano l'ambiente, l'atmosfera. Non basta però la testimonianza, è necessario sviluppare nella scuola cattolica una cultura veramente ispirata dalla fede ed impregnata dai valori evangelici, che si traduce in scelte, in criteri, in metodologia, in organizzazione. Cioè è finito quello di semplicemente fare una lista di celebrazioni per dire la scuola è cattolica. Assolutamente no. La sintesi tra cultura e vita che la scuola cattolica desidera realizzare esige un'altra sintesi, la sintesi tra fede e vita, che deve essere rappresentata dagli educatori e dalle educatrici. Queste due sintesi devono condurre il giovane ad una unità vitale, dinamica, in cui si fondono la fede, l'esistenza e il pensiero. Don Bosco lo poneva con un'espressione molto chiara: formare l'onesto cittadino, il buon cristiano. Infine, data la situazione attuale delle scuole cattoliche, con poco personale religioso e numerosi laici, si rende necessaria oggi più che mai la formazione di questi ultimi, il loro impegno nel processo educativo cui deve puntare oggi l'educazione cattolica. Qui ho presentato un quadro delle sfide che ci presenta oggi la scuola come tale e soprattutto il grande appello a trovare veramente quello che deve caratterizzare la scuola, che è quella di essere sorgente di cultura. Qual è la proposta che fa la scuola salesiana? Come vuole rispondere la scuola salesiana alla sfida odierna delle scuole? La trasformazione dello statuto delle scuole salesiane, dovute alla necessità di una maggior collaborazione da parte dei laici, è quindi un segno dei tempi che dobbiamo accettare come una sfida e come una nuova opportunità. Difatti oggi si parla di un nuovo soggetto pastorale, per dire che religiosi e laici condividono non soltanto il lavoro, il carisma, dunque la spiritualità e la missione. E così le nostre scuole hanno continuato ad essere salesiane non solo perché sono proprietà della congregazione, ma perché in esse si respira quel che è tipico dell'ambiente, dello stile educativo che ha sempre caratterizzato l'istituzione di Don Bosco. Vediamo quali sono gli elementi fondamentali. Innanzitutto un progetto educativo salesiano. Come le persone, così anche le istituzioni hanno una fisionomia propria. Ogni gruppo di educatori porta avanti un progetto educativo. I progetti educativi, pur con identici piani di studio ed una medesima regolamentazione, sono diversi. Tale diversità proviene principalmente dal modo di concepire gli obiettivi educativi, dello stile scelto per intervenire nello sviluppo dei giovani. Don Bosco formulò gli obiettivi dell'educazione con una frase semplice e comprensibile: portare il giovane ad essere un onesto cittadino e buon cristiano. E con questa frase voleva esprimere l'integrità del suo ideale, formare costruttori della città e uomini credenti. In esso tutte le dimensioni della personalità sono tenute in conto. Al centro di tutto, illuminandole e unificandole, si incontra la fede. Guardate che la prima cosa è il progetto educativo, carissimi amici. Perché? Io mi ricordo molto, e forse voi avete visto quel discorso di Steve Jobs parlando all'Università di Stanford quando le è stato concesso il dottorato honoris causa. Che cosa diceva lui? Il punto di partenza non è determinante nella vita di una persona. Quello che importa è il punto di arrivo. E lui racconta che, essendo talmente poveri i suoi genitori, lo hanno dato in adozione a una famiglia con una unica condizione: fargli fare l'università, cosa che mai riuscì a fare Steve Jobs. E che cosa dice? Che si dedicava a raccogliere lattine di Coca-Cola, di birra,
per venderle come alluminio e poter sfamarsi. Per dire che cosa? Il punto di partenza non è definitivo. Quello che importa è il profilo di uscita, dove vuoi arrivare. E io mi domando, Sesto San Giovanni ha un profilo di uscita? Sì, onesti cittadini, buoni cristiani. Come traduciamo concretamente l'onesto cittadino, il buon cristiano qui in questa parte dell'Italia? Perché è lì che si deve definire il profilo di uscita. Quale tipo di persona sto cercando di formare? Quale tipo di cittadino sto cercando di formare? Per cui Steve Jobs diceva ai ragazzi, agli universitari, rispondete a questa domanda: volete vivere una vita qualunque o volete vivere una vita che lasci orme dietro di voi? Allora, profilo di uscita, progetto educativo. Seconda cosa, ambiente educativo salesiano. La scuola presenta un secondo elemento distintivo, è il clima umano e ambiente. In questo Don Bosco è stato un maestro. Era un maestro per che cosa? Perché lui si propose praticamente di trasformare l'oratorio di Valdocco in una continuazione della propria famiglia, cioè creare attraverso lo spirito di famiglia una autentica ecologia educativa, una ecologia formativa, lì dove la vita fiorisce con freschezza, diventa feconda, attirante. E questo è indispensabile. Come riusciamo a creare un ambiente educativo che si converta in una ecologia educativa? Quando riusciamo a far sì che circolino dei valori che fanno sì che i valori si trasmettano, quasi direi, di una forma come per osmosi, naturalmente, connaturalmente. L'ambiente fu una delle preoccupazioni di Don Bosco. In una epoca di regolamenti posi in rilievo la spontaneità, lo spazio che si doveva lasciare. In una epoca di molti livelli di autorità, Don Bosco mise in evidenza la necessità della familiarità, dal convivere con l'educando, proprio perché per lui l'educazione era una questione di cuore, una trasmissione vitale di valori, la creazione di un ecosistema dove si respirava ottimismo, bene, dove circolava una serie di valori che andavano configurando la personalità del giovane. E questo quanto oggi non può perdere mai una scuola salesiana. Il clima, l'ambiente, di che cosa risulta? Dalla convergenza di molti elementi, ma il principale è il tipo di rapporto tra gli educatori e gli allievi. Fatto di che cosa? Di vicinanza, di presenza, di apertura, di amicizia. Ci sono 3 tipi di rapporto tra l'educatore e l'allievo: freddo e distante, formale e semplicemente professionale, o simpatico e amichevole. Uno si deve domandare: com'è il mio rapporto? È un rapporto freddo di autorità? È un rapporto meramente formale? O è un rapporto veramente che crea simpatia perché nasce dalla empatia? E il terzo elemento della scuola salesiana è il rapporto tra educatori. Un terzo elemento della scuola salesiana è il rapporto tra gli educatori. L'impressione di un testimone dei primi tempi dell'oratorio di Valdocco a Torino è che gli educatori si mescolavano tra i giovani ed offrivano la loro amicizia nella massima familiarità. Questo tratto è frutto di una spiritualità comune che proviene dallo stesso Don Bosco, le cui caratteristiche sono la modestia, la capacità di simpatia, la disposizione a servire, il rapporto mutuo di collaborazione e di appoggio. I regolamenti salesiani raccomandano che si tenda a formare tra gli educatori una
comunione di ideali e di interessi, cioè avere comunione di intenti. È questo che rende efficace veramente la presenza di un gruppo di educatori. Come possono essere i rapporti? Guardate, un rapporto lavorativo. Ho bisogno di lavoro, remunerato da uno stipendio, allora mi riduco semplicemente a fare quel lavoro un tanto burocratico. C'è il rapporto professionale in cui io dico, va bene, ho bisogno di lavoro, ma qui c'è un progetto educativo. Io devo veramente identificarmi con il lavoro perché persino il mio sforzo produca dei grandi frutti. Ma c'è soprattutto il rapporto più importante, cari amici, che è il rapporto vocazionale. Non si può essere davvero educatore se non se la vive veramente l'educazione come vocazione, non come lavoro. Una vocazione. Io vi posso dire che la cosa più grande che possa esserci, come posso io pagare a coloro che mi hanno aiutato ad essere quello che sono, non quello che ho raggiunto per essere stato successore di Don Bosco, no. Per questa capacità di inserirmi in qualsiasi parte del mondo senza sentirmi una parassita, capace di accompagnare i ragazzi a che cosa? A trovare prima di tutto il senso della vita, a diventare compagno di strada, aiutarli a scoprire che la vita è vocazione, che la vita è missione. Le cose più belle non si possono pagare. L'educazione è una di quelle. Per cui vi dico, non c'è niente di meglio per un rapporto come educatore che il rapporto vocazionale. Questo tipo di rapporto è quello che meglio si addice a un gruppo di educatori che desiderano portare avanti un progetto con coerenza e con approfondimenti progressivi. L'educatore, secondo il cuore di Don Bosco, è consapevole che l'educazione del sistema preventivo si fonda su una visione cristiana della persona e della vita, pur agendo a volte in ambienti che non sono cristiani. In occasione dell'inaugurazione di un grande centro di ricerca che inauguravano i salesiani nella città di Guwahati, nel nord-est dell'India, è venuto il primo ministro di un paese di 1,2 miliardi di abitanti, potrei immaginare cosa significa per noi. E quando ho preso la parola ho detto al primo ministro, senta, io vorrei ringraziare a nome dei salesiani la possibilità che ci date di collaborare con voi nella formazione della gioventù indiana. E vorrei essere molto chiaro, noi non siamo venuti qui a fare proselitismo, non vogliamo evangelizzare nessuno per il fatto di semplicemente avere un numero di cattolici più grandi in un paese in cui il 2% sono cristiani, non dico cattolici, cristiani. Nulla. E gli ho detto però, non siamo venuti a fare proselitismo, però la nostra educazione si fonda su una antropologia cristiana. Non posso negare qual è l'antropologia che è alla base della proposta salesiana, che è proprio quello che dice qui Don Bosco. Perciò cerca di risvegliare e approfondire nei giovani l'apertura al senso religioso della vita. Come poter parlare nella Cina, per esempio, ai ragazzi quando la parola religione è proibita, quando non si può parlare assolutamente di Dio. Come parlare in India dove c'è la reincarnazione ma non la risurrezione, dunque non c'è la trascendenza. Io devo parlare di che cosa? Del senso religioso della vita. E questo lo potrei parlare in una società post-cristiana come questa che sta diventando l'Europa di oggi.
di sviluppare la capacità di scoprire nella realtà quotidiana i segni della presenza e azione di Dio, di comunicare la convinzione della profonda coerenza tra la fede e i valori umani di solidarietà, di libertà, di verità, di giustizia, di pace. Questi, cari amici, è la proposta della scuola salesiana. È quello che stiamo cercando di fare nei contesti più variegati che voi potete immaginare. Vediamo allora la terza parte, la Chiesa. Come si colloca la Chiesa di fronte alla crisi attuale? Il pensiero della Chiesa in tutto questo cambio non può essere apprezzato in tutta la sua estensione se non in una prospettiva nettamente culturale. È sempre l'orizzonte delle culture e delle civilizzazioni quello che si evoca nell'impresa dello sviluppo dei popoli e di tutti i gruppi umani. L'espressione chiave di Paolo VI nell'enciclica Populorum Progressio è lo sviluppo integrale dell'uomo e lo sviluppo solidale dell'umanità. Ecco, qui sta tutto. Il sviluppo integrale dell'uomo. Non come dice il signor Zuckerberg che sta promuovendo una scuola semplicemente digitale, in cui il programma è totalmente personalizzato, per cui ciascuno degli allievi diventa scuola a se stesso, non deve interessarsi se no di quello che interessa al ragazzo. E uno si domanda, ma noi siamo soltanto mente? Non abbiamo volontà, non abbiamo spirito, non abbiamo altra cosa? Questa riduzione della persona soltanto al cervello è altamente riduttivo. Noi parliamo dello sviluppo integrale dell'uomo e nel contempo dello sviluppo solidale dell'umanità. E guardate che quando parlo ai ragazzi dico guardate che la prima sfida che voi troverete è la maggiore disuguaglianza economica che mai sia assistita nell'umanità. Oggi abbiamo una persona come il signor Jeff Bezos, l'uomo più ricco del mondo, con una fortuna personale che supera i 100 miliardi di dollari. E abbiamo invece, voi lo sapete, miliardi di persone che vivono con $1,20 al giorno. Lo sviluppo solidale dell'umanità. Questi due aspetti, individuali e collettivi, sono inseparabili. Lo sviluppo integrale dell'uomo non può avvenire senza lo sviluppo solidale dell'umanità. Per cui non è vero che si deve continuare a produrre semplicemente la ricchezza e dopo la distribuiremo. No, perché nel frattempo tanta gente diventa un eccedente sociale. Papa Francesco usa una parola molto dura, è materiale di scarto, che non è lo stesso di essere poveri. Il che è povero starà nel gradino più basso della scala sociale, ma è dentro. Invece l'emarginato e l'escluso, lo scartato, è una persona che è fuori. 2 anni fa la Congregazione per l'Educazione Cattolica, in occasione del 50° della Populorum Progressio di Paolo VI, ha scritto un nuovo documento che si chiama Educare all'umanesimo solidale. Guardate sempre di più, si parla di economia solidale, di capitalismo solidale, di umanismo solidale, il che significa che veramente sia arrivato il momento di dire c'è bisogno urgente, non si può continuare a procrastinare questo cambiamento. Sarebbe quindi falso opporre le esigenze della giustizia alle esigenze della cultura, già che l'opera della giustizia è una delle realizzazioni più alte dell'umanesimo. Si tratta di un'opera di civilizzazione e di elevazione dell'uomo. Le necessità elementari dell'uomo non sono solamente di ordine fisico, materiale, sono anche di ordine spirituale e culturale.
L'uomo ha certo un bisogno essenziale di alimentarsi, di godere di buona salute, di trovare dove vivere con sicurezza, ma pure una necessità vitale di sapere, di comprendere il mondo in cambiamento, di essere rispettato nella sua propria identità al fine di affermarsi, di crescere nella sua cultura. Di conseguenza, l'uomo aspira con tutte le sue forze a soddisfare insieme le proprie necessità essenziali di giustizia e di cultura. Dunque il bisogno di andare alle radici culturali e morali del sottosviluppo. Che cosa significa? Rendersi conto che c'è un peccato sociale, che se si vuole davvero cambiare si deve andare veramente non soltanto a trasformare la persona, sino a trasformare anche le strutture di peccato. L'obiettivo positivo è costruire un avvenire umano più dignitoso per tutti. Per cui la sfida dello sviluppo si presenta come un appello urgente alla fraternità universale. Mi piace ricordare a questo momento la dichiarazione congiunta firmata da Papa Francesco e dal grande imam di Al-Azhar, Ahmad Al-Tayeb, a Abu Dhabi il 5 febbraio, del febbraio scorso, no? Con il titolo Fratellanza umana per la pace e la convivenza comune, che è considerata, cari amici, come la nuova Carta dei diritti umani. Guardate, che comincia sempre ad essere più citata perché parla proprio di questo, della fraternità universale, una realtà dinamica capace di ridefinire il vero progresso a partire dall'autentico essere dell'uomo. I cristiani sono convinti che di fronte alla crisi attuale la luce del Vangelo arriverà alla fine a trasformare le culture dominanti che frenano così scandalosamente i tentativi di promozione generale e minacciano l'avvenire dell'essere umano nel mondo, verso una cultura nuova della solidarietà. Dunque si dirige un appello energico a tutti i popoli, a ciascuna persona, per suscitare un movimento indispensabile di solidarietà umana nel momento in che questa è arrivata ai minimi storici e sta dilagando la cultura della indifferenza. Gli americani la pongono in questa forma: I am okay, I don't care. Io sto bene, non mi importano gli altri. E questo è l'unico mezzo morale capace di promuovere lo sviluppo integrale di tutti gli uomini, di tutte le donne del nostro tempo, di edificare una pace vera. L'enciclica Sollicitudo Rei Socialis traduce questo nell'espressione Opus Solidaritatis Pax, la pace è opera della solidarietà. Io mi domando perché tutta l'America Latina è in fiamme, tutta. Non c'è un paese dell'America Latina che non sia in fiamme per la rabbia contenuta, per il grande disagio. Nella già citata esortazione apostolica Evangelii Gaudium, Papa Francesco dedica 2 parti del capitolo 4, una al tema della inclusione sociale dei poveri. Già il titolo lo dice tutto, inclusione sociale, proprio perché i poveri vengono esclusi. E appunta alla solidarietà. E l'altra al tema del bene comune e pace sociale, con dei principi che orientano lo sviluppo della convivenza sociale e della costruzione di un popolo. Occorre agire a livello di mentalità, di modi di pensare, di lavorare, di fare politica e di concepire la famiglia umana. Sono le culture stesse che devono cambiare perché la giustizia diventi operante, perché le ingiustizie siano combattute con efficacia. Questa concezione culturale dello sviluppo, in fondo, è l'unica realistica
poiché solo essa fa appello al dinamismo più profondo delle nostre società e alla psicologia dei nostri contemporanei. Oggi i nostri problemi non sono solo politici, sono morali e culturali ed hanno a che vedere con il senso della vita. Abbiamo dato per scontato che mentre continuava la crescita economica potevamo relegare tutto il resto nella sfera del privato. Adesso che la crescita economica comincia ad interrompersi, adesso che l'ecologia morale è priva di ordine e stiamo cominciando a comprendere che la nostra vita in comune richiede qualcosa di più che una preoccupazione esclusiva per l'accumulazione esclusiva. Per cui inizialmente ho voluto citare apposta il messaggio di Papa Francesco con quelle 5 parole d'ordine che ha inviato al Forum de Davos. Conclusione. Sono stato lieto di partecipare a questo convegno Don Bosco sulla sfida educativa organizzato dalla comunità salesiana di Sesto San Giovanni in occasione della festa di Don Bosco. Forte della validità del suo sistema preventivo, questo convegno vuole essere una preziosa opportunità per rinnovare il nostro impegno nel campo educativo cristiano a favore della gioventù. È dunque l'occasione per affrontare con più coraggio e fiducia le sfide che la gioventù e la società di oggi ci presentano, tanto diverse da quelle che Don Bosco dovette fronteggiare all'origine della sua opera Valdocco. E non di meno, è il momento di sognare con audacia il futuro della presenza salesiana qui a Sesto San Giovanni, per cercare di rispondere con più efficacia al desiderio di Dio Salvatore e alle urgenze dei giovani di oggi che sono veramente molto apremianti. Mettere i giovani al centro, farli diventare protagonisti e non spettatori della propria formazione e del futuro del Paese. Guardarli con gli occhi di Gesù, avvicinarli con il cuore del buon pastore. Questo non solo è lo stile educativo salesiano, ma è anche la tipica spiritualità nostra della strategia operativa. Certamente noi salesiani ci rendiamo conto che il cammino è sempre più in salita. La situazione familiare, culturale, sociale, economica, politica, religiosa di oggi è meno semplice e di facile interpretazione, ma l'eredità spirituale lasciataci da Don Bosco ci aiuta ad aprire con fiducia gli occhi, la mente e il cuore sui prossimi traguardi, sì da essere in grado, noi oggi, di raggiungere gli obiettivi che lui perseguiva con le sue opere, la formazione dell'onesto cittadino e del buon cristiano. Per dirlo con le sue parole, che cosa significa questo? Come lo traduco personalmente? Formare la persona umana, formare il professionista competente, formare il cittadino attivo. 3 cose: persona, professionista, cittadino. E in una sola parola lo potrei dire: formare persone per gli altri. È comune e condiviso affermare che l'educazione pretende insegnare a vivere, insegnare a convivere, insegnare a cercare la verità, insegnare ad essere felici. Ma mentre tutti siamo o possiamo essere d'accordo in questo quadruple obiettivo, il disaccordo comincia quando si tratta di vedere qual è il presupposto antropologico. Che cosa significa vita? Che cosa significa convivenza? Che cosa significa verità? Che cosa significa felicità? E io vi propongo lì che cosa può significare queste 4 cose, in modo tale che collaboriamo veramente, aiutare i ragazzi a imparare a vivere, che significa imparare ad amare la vita, ad accoglierla come un dono e a viverla come donandola, a garantire la sua dignità, a riempirla di senso con sogni alti e grandi. Imparare a convivere significa difendere la famiglia come l'ha voluto Dio, cellula della società, scuola di socializzazione, chiesa domestica e non come semplice espressione culturale. Cercare la verità significa qualificare l'educazione formando la persona, il professionista, il cittadino. Essere felice significa aprire il cuore a Cristo e il Vangelo, poiché la vita trova in Lui la fonte della gioia e il suo senso più profondo.
e soprattutto la porta per aprire le porte della morte. Ecco ciò che ha fatto Don Bosco Valdocco con tanto successo attraverso il suo sistema preventivo, sino ad essere chiamato da Giovanni Paolo II il principe dell'educazione. Ecco quanto siamo chiamati a fare oggi per i giovani che il Signore ci affida. Maria ci aiuti, come lo fu per Don Bosco, nostro fondatore e padre. E lì offro alcune domande per la riflessione. Quali le novità che ci presenta il tema? Quali le sfide emerse cui deve rispondere l'educazione oggi? Quali gli elementi fondamentali necessari da riaffermare? Quali le scelte da campo per essere all'altezza delle esigenze della società odierna? E vi ringrazio dell'ascolto.